Sì, guarda di qua, guarda di qua, è scappato di fuoco, è lì in fondo adesso, giuro eh? Sì, sì, no, ti vedo così. Sì, guarda di qua, è lì, è la mia, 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 è la mia. Vieni qua Billy Bastardo Mi dispiace Oggi è rotto proprio il cazzo cane Fila fuori dai cretino Dopo mi rimani dentro Perché è tutto nero come Infatti l'ho visto era bello nero Però sotto era chiaro allora Io passi giù in una goia qua Vedrai che dopo se non avrà il cagotto Qua si li vede se ci sono Qui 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 Billy Vieni qui Fermo no Fai scappare così li vedi Com'è? Ah che bello qui C'è delle cose apribili Per far passare l'aria qua dietro Qualche pare Io sento l'aria figa Sento freddo No c'è un cazzo Niente No lì no Billy dai Quella che ti ha caldo l'olane Sì Quella che ti ha caldo le olane Ehm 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 Bravo Ehm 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 Ha Ehm Grazie per la visione